Ariete, la settimana inizia con Marte in buon aspetto, che vi rende più decisi e intraprendenti. In amore, questo è un momento favorevole per fare nuove conoscenze o per rafforzare un legame già esistente. Sul lavoro, avete le idee chiare e sapete come metterle in pratica. Toro, la settimana inizia con Mercurio in buon aspetto, che vi rende più comunicativi e creativi. In amore, questo è un momento favorevole per parlare dei vostri sentimenti e per costruire un rapporto più solido. Sul lavoro, avete la possibilità di esprimere le vostre idee e di vedere i vostri progetti prendere forma. Gemelli, la settimana inizia con Giove in buon aspetto, che vi rende più ottimisti e positivi. In amore, questo è un momento favorevole per vivere nuove esperienze e per lasciarvi andare alla passione. Sul lavoro, avete la possibilità di crescere professionalmente e di raggiungere i vostri obiettivi. Cancro, la settimana inizia con Urano in buon aspetto, che vi rende più originali e creativi. In amore, questo è un momento favorevole per esprimere la vostra individualità e per trovare un partner che vi apprezzi per quello che siete. Sul lavoro, avete la possibilità di sperimentare nuove idee e di apportare cambiamenti positivi. Leone, la settimana inizia con Marte in buon aspetto, che vi rende più determinati e ambiziosi. In amore, questo è un momento favorevole per raggiungere i vostri obiettivi e per conquistare la persona che amate. Sul lavoro, avete la possibilità di fare carriera e di ottenere riconoscimenti. Vergine, la settimana inizia con Mercurio in buon aspetto, che vi rende più razionali e analitici. In amore, questo è un momento favorevole per chiarire i vostri sentimenti e per costruire un rapporto basato sulla fiducia. Sul lavoro, avete la possibilità di risolvere problemi e di migliorare la vostra situazione. Bilancia, la settimana inizia con Giove in buon aspetto, che vi rende più generosi e altruisti. In amore, questo è un momento favorevole per aiutare gli altri e per costruire relazioni basate sulla comprensione. Sul lavoro, avete la possibilità di fare volontariato o di contribuire a una causa importante. Scorpione, la settimana inizia con Urano in buon aspetto, che vi rende più intuitivi e perspicaci. In amore, questo è un momento favorevole per scoprire nuovi aspetti del vostro partner e per approfondire la vostra relazione. Sul lavoro, avete la possibilità di intuire le tendenze future e di prendere decisioni lungimiranti. Sagittario, la settimana inizia con Nettuno in buon aspetto, che vi rende più sensibili e artistici. In amore, questo è un momento favorevole per esprimere la vostra creatività e per trovare un partner che vi apprezzi per la vostra sensibilità. Sul lavoro, avete la possibilità di lavorare in progetti creativi e di esprimere il vostro talento. Capricorno, la settimana inizia con Plutone in buon aspetto, che vi rende più determinati e tenaci. In amore, questo è un momento favorevole per raggiungere i vostri obiettivi e per costruire una relazione solida. Sul lavoro, avete la possibilità di far carriera e di ottenere riconoscimenti. Acquario, la settimana inizia con Saturno in buon aspetto, che vi rende più responsabili e affidabili. In amore, questo è un momento favorevole per costruire una relazione basata sulla fiducia e sul rispetto. Sul lavoro, avete la possibilità di assumere maggiori responsabilità e di dimostrare le vostre capacità. Pesci, la settimana inizia con Giove in buon aspetto, che vi rende più ottimisti e positivi. In amore, questo è un momento favorevole per vivere nuove esperienze e per trovare un partner che vi apprezzi per quello che siete. Sul lavoro, avete la possibilità di crescere professionalmente e di raggiungere i vostri obiettivi. Conclusione. La settimana dal 26 al 2 dicembre è un momento favorevole per tutti i segni zodiacali. Marte in buon aspetto vi rende più determinati e intraprendenti, mentre Giove in buon aspetto vi rende più ottimisti e positivi. È un momento favorevole per fare nuove conoscenze, per rafforzare le relazioni esistenti e per raggiungere i vostri obiettivi.